Una rete di piccoli produttori di vini artigianali della provincia di Cosenza con una mission ben definita: valorizzare e promuovere il territorio e i suoi vitigni autoctoni. Sono i VAC, Vignaioli Artigiani di Cosenza, un'associazione composta da 15 piccole aziende che insieme puntano alla valorizzazione di vitigni storici o autoctoni tipici dell'area geografica di riferimento. Da Donnici a Saracena, da Civita a Castrovillari, hanno tutti le idee chiare e la loro unione punta a fare massa critica e ad avere opportunità. Piccole aziende vitivinicole che si sono, diciamo così, associate, alcune sono addirittura delle micro aziende, non delle piccole aziende, sono associate perché attraverso l'associazione intendono aumentare, per così dire, il peso specifico di ognuno. I calabresi, ma anche gli estimatori del vino, hanno imparato nel tempo, negli ultimi anni, a conoscere il Magliocco, che sì, è diventato da vitigno, insomma, che prima era utilizzato per vini diversi, insomma, venduto solo per le uve, adesso invece è diventato un vino appunto per gli estimatori, un vino tannico, un vino che piace. Ecco, che cosa manca a questo, a chi produce il nostro Magliocco, per fare un ulteriore salto di qualità e passare sì, sui grandi mercati? Manca il racconto. La percezione di qualità, fondamentalmente. Quindi bisogna costruire una percezione di qualità, bisogna lavorare sul campo della comunicazione, non solo sul campo della comunicazione ovviamente, anche sulla qualità dei prodotti, nel senso che intendendo per qualità molti aspetti, da quello agrario, agronomico, a quello, diciamo così, di cantina. Ma soprattutto bisogna lavorare in un modo complessivo, cercare di raccontare questo territorio, di farlo diventare appetibile, dargli fascino, perché per noi, secondo noi, questo territorio ha la potenzialità di affascinare, di essere interessante. Quindi non è un discorso relativo semplicemente al vino, è un prodotto che è pieno di contenuti immateriali. Tutti questi contenuti immateriali, che qui sono moltissimi, dovrebbero venire fuori.